Mi fai impazzì, mi fai impazzì Il giorno splende in piena pace Ciao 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 Ora me la fai trovare questa Questa è questa qua? Sì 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 Non ti preoccupare Ciao Ciao Mi dai un pacchetto di nazionale? Ho saputo che sei uscito da cosa? Sì E tu? Io Vedo che c'è tutto qua? Tutto quello che vuoi Ciao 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 La madre ora, stai balla bene con le... La, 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 mano... Stai cantendo aqui. Aiole, stai cantando qui. A proposito di vivare... Sì, sì, sì... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.